Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Comendone veneziano, eccoci qua con l'ultimo video di questa vacanza, prima di quello degli epic fail, che volevo mettere anche la parte dove corro, che purtroppo fa troppo vomitare, si muove troppo la cam, quindi la mettiamo là. Raga, sono un po' in depressione, perché c'è l'ultimo giorno, l'ultimo video, insomma, di pesca così, e vedere queste immagini viene un po' da piangere, perché proprio mi manca la montagna, mi mancano le ferie. Niente, questa giornata era nuvolosa, siamo partiti anche male perché avevo problemi con la montatura, ho provato a fare una montatura più lunga, ma si annodava, si attorcigliava, cioè era proprio praticamente a ogni tiro si incastrava parecchio. Bollavano tanto ma non mangiavano, eccolo qua, infatti qua c'è un problema. E proprio ogni tanto si rincoglioniva. Guarda, 1000 bolle, potete vedere anche voi, ma nulla. Volevo prendere almeno una per finire in bellezza, insomma, la vacanza, era proprio il venerdì. E così, insomma, un tempo nuvoloso, tante bolle, nessuno ha mangiato. Adesso alla fine di questo video ci saranno le foto, qualche foto che ho fatto. E niente, cioè, tipo, avevo 3 o 4 bollate consecutive, oh, ma nulla, ragazzi, non beccavo niente. Infatti, speriamo di riuscire a prendere almeno una per chiudere almeno la vacanza. No, dicevo, a fine del video ci saranno le foto, insomma, ho fatto un po' di foto cumendiane. E niente, qua proprio zero recupero, zero. Infatti, avevo già pensato, adesso mi sposto e provo a fondo perché veramente nulla, nulla, nulla. Adesso faccio ancora qualche tiro con questa, poi mi sembra che cambio montatura e poi cambio anche zona. Cosa stavo combinando qua? Ecco, messaggi. Che bello. Ecco. Ai ai ai. Questo era sicuramente il Bode. Lo so che era il Bode. E niente, c'era quasi nessuno ormai perché chiaramente era il 3 di settembre, quindi 3-4. È normale che insomma la gente era già andata via, che se comunque è stato un settembre con veramente tanta gente, per essere settembre. Era, I turisti, insomma, ormai anche a settembre, ancora estate, basta dire adesso che è caldo, sono 30 gradi del 11 settembre. Però proprio zero. Zero assoluto, eh. Io ero già abbastanza incazzato qua, perché ho detto che sparo. Ultima pescata, niente, dai, non è possibile. Ok, qua avevo cambiato la montatura più piccola, cioè più corta, però sempre risultati non positivi da questa parte. Infatti adesso tra poco mi sposto perché su qua a destra avevo un altro pescatore con sua figlia che era cioè una bella ragazza, una bella biondina, un po' piccolina, però CBCR, cresci bene che ripasso, insomma. È la classica che fra qualche anno è una bella zoccoletta. Eh, Però vedi, zero, ancora qua problemi in realtà. Ma non l'ho cambiato qua, non mi ricordo più niente, raga. Non mi ricordo un cazzo. Infatti sto parlando anche poco nel video reale. Non c'è ancora il pescatore là vicino a me. Allora ho tagliato sta parte, vabbè. Non mi ricordo neanche più cosa taglio e cosa non taglio. Il cume è abbastanza rincoglionito ormai. È così. Il cume è così. Il cume è un po' rimbambito e non prende un cacchio. Raga, adesso arriviamo all'ultima parte, eccola qua. Ultimo tiro, l'avevo già deciso, e all'ultimo tiro sta mangiucchiando il puttanone, incredibile. Ma per il mio ultimo tiro era in ogni caso era l'ultimo tiro. E fatalità la prendo. E finisce così, ragazzi. Le pescate del Cume su qua a Campiglio nell'estate 2016. Un po' di depressione, un po' di dispiacere per vedere anche l'ultimo video, ma è così, non sembrava anche positivo, ho detto cazzo, ma neanche grandina, invece comunque sempre di una... sempre come le altre, insomma, però almeno ogni giorno ho preso qualcosa e sono molto soddisfatto. Ecco, l'ultimo tiro è andato, ecco, che nel video in diretta. Raga, vi saluto. Ultimo video con gli epic fail comediani, adesso le fotine. Vi ringrazio per il supporto su questi video qua. Ripeto, vedere questo video mi fa un po' male perché penso che l'ultimo giorno di ferie.
E niente, raga, un saluto dal commendone veneziano, grazie per la visione della pesca, della bici e della camminata comendiana. Vi voglio bene. Ciao!